Vilo Minello! Vilo Minello! Gli espressi sono un serbento! Gli espressi sono un serbento! Gli militanti, Gli militanti! Infatti non腫i! Non chiedono! notacino! Notacino! Vieni pupici! Vieni pupici! Due rivoluzioni! Il primo! Il primo! Il primo! quando avrà scontato la contraria, quando avrà scontato la contraria, riuscirai da questa carta.